presento il pecorino primo sale al pepe nero del caseificio Mandra di Mezzo. Ciao amici di Sicilian Food Shop! Parliamo del primo sale bianco, ma in questo caso con aggiunta di pepe nero intero durante la lavorazione e solo in formati grandi. Il primo sale al pepe nero diventa tale dopo un giorno che rimane in salamoia ed è già pronto da mangiare. Venduto in porzioni da circa 250 grammi, confezionato sottovuoto. Assaggiamolo subito, non vedo l'ora! Buonissimo, gustoso ma non piccante. Molto buono. Un gusto decisamente unico, genuino e buono. Si sente il vero sapore di pecora, persistente e caratteristico, in perfetta armonia con il leggero piccante e il gusto deciso del pepe nero, e che lascia in bocca un retrogusto delizioso. Queste caratteristiche uniche ne determinano la genuina qualità e l'originalità. Quello che fa la differenza è il gusto che gli conferisce ogni singolo processo di produzione artigianale, dalle pecore al pascolo libere nelle colline adiacenti, alla tradizionale lavorazione a crudo del latte appena munto, all'aggiunta del pepe nero siciliano, fino ad arrivare alla salamoia usando il famoso sale marino di Marsala, conferendo a questo formaggio un gusto unico, tipico e genuino. Che altro dire? È assolutamente da provare, non solo per gli amanti del pepe nero, ma perché è un formaggio che rispetta il vero gusto tipico siciliano. Solo assaggiandolo puoi renderti conto del suo gusto autentico e del suo grande valore. Acquistalo subito e assaggialo. Qui sotto trovi il link. Questo primo sale del caseificio Mandra di Mezzo, secondo la nostra valutazione di assaggiatori, confermata anche da centinaia di clienti già soddisfatti, ha ricevuto 5 stelle d'oro e si classifica pertanto uno dei migliori formaggi di pecora che possiate mai trovare in tutto il territorio della Valle del Belice. Garantisce il nostro team d'assaggio. Scettico? Ti sfido a trovare di meglio. Assaggialo e poi mi fai sapere, non te ne pentirai. Per acquistare questo prodotto in esclusivo online, clicca il link qui sotto. Facciamo spedizioni in tutta Europa. Baci baci, a presto!